Amministrative con i ballottaggi di domenica 19. I 5 Stelle con Di Maio ribadiscono che non faranno alleanze. Replica il PD, fanno inciuci sotto banco. Claudia Mazzola. Manovre e polemiche in vista dei ballottaggi, protagonisti 5 Stelle dopo l'appoggio annunciato dal segretario della Lega Salvini ai candidati del Movimento. Consensi che fanno gola al partito di Grillo, Di Maio non ne fa mistero. Voglio i voti di Salvini, ma non lui, dice. E ribadisce il mantra grillino, non si fanno alleanze, almeno in Italia. A Bruxelles continua invece il tandem con l'estrema destra di Farage. Il leader dello UKIP annuncia, con Grillo faremo saltare questa Europa dominata da Berlino. Il Movimento 5 Stelle non fa accordi né inciuci con nessuno, questi giochetti non ci appartengono. Ci rivolgiamo a tutti gli elettori che sono autonomi, maturi e decidono sulla base dei programmi, delle idee e delle persone. Ma se Salvini insiste per un confronto con i 5 Stelle sui programmi, dopo i ballottaggi, gli alleati frenano, l'indicazione della Meloni è scheda bianca. Fitto, conservatori riformisti, guarda oltre, indipendentemente da come vada il secondo turno, il centrodestra va totalmente riorganizzato. Nessuna indicazione da sinistra italiana tra PD e 5 Stelle. In casa Dem il sospetto di accordi sotto banco tra Movimento e Lega è forte. Due forze populiste insistono dal Partito Democratico, incapaci di affrontare e risolvere i problemi degli italiani. Abbiamo fiducia di vincere i ballottaggi, anche perché è chiaro, se voti il Movimento 5 Stelle voti una destra fascista, xenofoba e razzista. Su 14 amministrazioni, su 17 dimostrano quotidianamente di essere un disastro amministrativo. Noi preferiamo di occuparci dei problemi della gente, di migliorare questo paese. È quello che abbiamo promesso agli italiani, noi le promesse siamo abituati a mantenerle.